Tu eri la vita e le cose, in te desti respiravamo sotto il cielo che ancora in noi, non pena, non febbre allora, non quest'ombra greve del giorno affollato e diverso, o luce, chiarezza lontana, respiro affannoso, rivolgi gli occhi immobili e chiari su noi, è buio il mattino che passa senza la luce dei tuoi occhi.